che ora arriva rete quando si viene davanti alle tribune è partito l'alighieri 2011 di galoppo Negresco Miller questa è la prima notizia della corsa in vantaggio Nancy Streb che supera New York New York quindi di fuori subito Nesta F Nancy Streb in vantaggio Nesta F si presenta sbagliato anche Nosaka Prav che come Negresco Miller finisce a tabellone schiena indietro per Marino Lovera vuole mandare com'era ipotizzabile che fosse Nesta F si presenta su di lei tende a passare ci mette un po' perché Nancy è ardente ma Nesta F strappando il giusto ha già preso la testa i 400 in 28 e mezzo con un paletto in 13,8 un po' di spesa perché Nancy non è mai facile a superare ma Marino voleva correre sotto terzo c'è New York New York quarta Nives VL via via tutti gli altri Nesta F 2,62 al totalizzatore in vantaggio in questo gran premio Nello Bellei 2011 43,4 i 600 con un paletto in 15 si vede davanti ai tribuni Nesta F in controllo Nancy Streb in seconda New York New York è terza quindi Nives VL avanzano Contes B prevenuto da New York New York che non vuole farsi chiudere gli 800 in 58 e mezzo 15 davanti ai tribuni penultima curva imboccata Nessa F sempre in vantaggio su Nancy Streb che è coperta da New York New York ha guadagnato una posizione Nives VL che precede la corda Nardiz in seconda Parigliano Contes B il chilometro di Nesta F se ne va in 1,14 spaccato con la curva in 15,3 Nesta F si tiene una mezza avanti a Nancy Streb New York New York adesso prova a dare l'attacco definitivo a Nesta per vedere se riesce ad avvicinarlo fatica un po' in seconda Parigliano Contes B 400 al palo New York New York attivo su Nesta F che deve raccomentare Nesta F a mezza di vantaggio New York insiste Nesta F continua in vantaggio mezza avanti a New York New York Roberto Vecchio regira adesso il frustino volo sia all'ingresso della retta d'arrivo Nesta F una mezza avanti a Nesta Streb New York New York sul passo Nivesi dentro Nesta F si mantiene in chiara e totale evidenza nessuno guadagna tutto facile vince quasi al minimo dei giri Nesta F Nesta F a mezza